Ciao a tutti, una puntualizzazione sulla terapia con tossina botulinica per il bruxismo. È opportuno, le prime sessioni di trattamento, distanziarle di 3-4 mesi al fine di essere veramente efficaci sull'ipertrofia, quindi sull'aumento di volume del muscolo e anche sulla sintomatologia che ha la paziente, che si sente spesso molto costretta, soffre di mal di testa e consuma i denti. Una volta che ogni 4 mesi abbiamo all'inizio trattato il muscolo, ne abbiamo ridotta la funzione e un pochino il volume, possiamo programmare dei trattamenti un pochino più lunghi. È ovvio che va sempre in base alla clinica della paziente sia il timing del trattamento che la dose di farmaco che dobbiamo utilizzare.